Sta per partire con una puntualità svizzera l'ottava corsa, il premio Calandrone. Cavalli di 5-6 anni sono in 11 al via, 1 Zatox Vic, Gianvito D'Ambroso, 2 Zemon CCSM, Alessio Vannucci, 3 Zoran Mast, Antonio Castiello, 4 Zelcom Luca Lovera, 5 Zazzaggiat Andrea Moriello, 6 Zagaran Bigi, Vincenzo Pisquoglio, 7 Zar Parlante, Giorgio Cassani, 8 Zoo GMG, Nicola Bortolotti, 9 Zemambini, Roberto Andreghetti, 10 Ze Pequeño Lons, Antonio Greppi, 11 Fuego de Bolé, Marco Stefani. Stacco della macchina, veloce, Zelk Holm, tanto c'è l'errore da parte di Zazza Jet, anche quello di Zeman Bini, quindi vediamo in vantaggio il numero 2 che alla fine è riuscito a rientrare, Zemon CCSM con Alessio Vannucci, mentre cerca di parcheggiare Luca Lovera con Zelk Holm, manovra che non riesce perché s'era sotto Tonino Castiello con Zoran Mast, intanto 14,4 i primi 200 metri. Siamo al paletto dei 400 con in vantaggio il figlio di CCS Kakiti che conduce davanti a Zelkolm, poi vediamo avanzare in largo il numero 10 di Ze Pequeño Lons con Antonio Greppi. Lascia la corda anche Zar Parlante. Numero 11 Fuego du a fare la terza pariglia, qualificato anche il francese di Marco Stefani, quindi arriviamo ai 600 in 47,3, formate più pariglie mentre si lancia. Dopo rottura il numero 5 di Zazza Jet non trova anticipi, l'allievo di Amoriello, ma scavalca anche Zelkolm e si porta a ridosso di Zemon CCSM. Giro intanto in 1-3,5, 16-2 qui davanti alle tribune, in vantaggio sempre Zemon CCSM con di fuori Zazza Jet, lungo la corda il 3 di Zoran Mast, poi sposta al largo anche il 10 di Ze Pequeño Lons, chilometro che va via in 1-18,5, prova dall'retrovia avanzare anche Zar Parlante, corsa movimentata, siamo a 400 metri dalla conclusione, la retta di là è passata in 15 secco. Ultima curva con in vantaggio sempre Zemon CCSM, cede al largo Zazza Jet, avanza Ze Pequeño Ans al pari di Zar Parlante, poi trova il buco anche, ci sembra il numero 3 di Zoran Mast, retta d'arrivo, tanti cavalli a ventaglio ma Zoran Mast sembra aver rubato il tempo a tutti, Zoran Mast e Tonino Castiello che vengono a vincere davanti a Zagaran Bigi che filtra per linee interne sul 10 di Ze Pequeño Lons. 1,17,2 la media al chilometro per Zoran Mast, la figlia di Re Italiano R, che ha trovato varco millimetrico all'ingresso in retta d'arrivo, è riuscito a anticipare tutti e a fornire spunto secco, breve ma secco. Rivediamo Zoran Mast, Tonino Castiello, i colori del signor Lino Dario, che vengono a vincere l'ottava di Bologna. Secondo posto per il numero 6 di Zagaran Bigi, al terzo Ze Pequeño Lons, davanti a Zar Parlante. È tutto per la giornata di oggi. All'ippodromo Arcoveggio l'appuntamento per domenica prossima, giornata imperniata sul trofeo delle regioni Gentleman.